Il decreto legge che rende obbligatorio il Green Pass per tutti i lavoratori entrerà in vigore dal 15 ottobre. Federica, tamponi calmierati per evitare tensioni. Per Mareschi Danieli, ragionamento di Draghi impeccabile. Dalle 9 di lunedì le persone con gravi fragilità residenti in regione potranno prenotare il vaccino anti-Covid. Sono 15.000, mentre in Italia i contagi diminuiscono del 15%, in regione aumentano dell'1,2%. Una vasta rete di spaccio di droga radicata nella destra Tagliamento è stata smantellata dalla Polizia di Stato, indagate 21 persone che smerciavano hashish e cocaina. Primo giorno ufficiale di scuola in regione, sciopero contro l'obbligo di Green Pass e manifestazioni nei capoluoghi. Qualche disagio in due primarie di Udine interessate da lavori. Il servizio mensa affidato a Camps partirà il 27. Si va verso il tutto esaurito lo Stadio Friuli per la gara tra Udinese e Napoli, tifosi in fila per i 12.500 posti disponibili e numerosi supporter in arrivo da fuori regione. Buonasera a tutti voi da Telefriuli, ben trovati all'appuntamento serale con il nostro telegiornale. Dunque il decreto legge che rende obbligatorio il Green Pass per tutti i lavoratori pubblici e privati entrerà in vigore il 15 ottobre. Quanto riferito ai presidenti di regione dai ministri della Salute Speranza, della Funzione Pubblica Brunetta e degli Affari Regionali Gelmini. L'Italia sarebbe così il primo paese europeo a rendere obbligatoria la certificazione verde ai lavoratori. Il confronto a livello politico e anche con i sindacati è stato duro e serrato, ma alla fine il Presidente del Consiglio Draghi ha ottenuto l'estensione dell'obbligo con l'obiettivo di incrementare il più possibile le vaccinazioni e mettere dunque in sicurezza il Paese. C'è una richiesta in merito da parte del Presidente del Friuli Venezia Giulia e della Conferenza delle Regioni Massimiliano Fedriga affinché il Governo si impegni a garantire che anche in presenza di peggioramenti nelle singole regioni le attività economiche possano continuare a operare regolarmente pur con obbligo di Green Pass. Il Presidente Fedriga inoltre ha richiesto una ulteriore riduzione del costo dei tamponi e l'estensione della validità dalle attuali 48 a 72 ore. È assolutamente a favore dell'obbligo di Green Pass sul posto di lavoro la Presidente di Confindustria Udine, Anna Mareschi Danieli. È sbagliato pensare alla gratuità o riduzione del prezzo per i tamponi, dice la Presidente, perché significherebbe che i cittadini pagano per coloro che non si sono vaccinati e per ragioni altre da quelle mediche. Siamo perfettamente allineati con quanto stabilito dal governo, tanto da anticiparne le mosse con l'accordo fatto con le sigle sindacali sui tamponi. La Presidente di Confindustria Udine, Anna Mareschi Danieli, plaude alla decisione del governo di istituire l'obbligo del Green Pass sui posti di lavoro. La concessione gratuita dei tamponi a chi per scelta non si è vaccinato non deve essere presa in considerazione se si continuerà sulla linea della coerenza, prosegue Mareschi Danieli. Forse verrà presa in considerazione la calmierazione del prezzo, ma non lo riterrei opportuno, dato che significherebbe che lo Stato e quindi i cittadini pagano il prezzo o la riduzione del prezzo del tampone per quegli altri cittadini che non si sono vaccinati per ragioni altre da quelle mediche. L'obiettivo, continua la Presidente dell'ente confindustriale, è quello di raggiungere nell'arco di 30 giorni un numero di persone immunizzate così alto da consentire al nostro Paese di entrare in una zona di sicurezza. Se così non fosse, sarà allora il momento di prendere in considerazione l'ipotesi dell'obbligo vaccinale. Poi Mareschi Danieli torna sulla questione tamponi, validi in sostituzione della vaccinazione per ottenere il Green Pass. Il tampone rimarrà gratuito per le persone fragili che non possono vaccinarsi. Per gli altri è possibile che sia istituita una finestra temporale in cui non sarà a pagamento soltanto in attesa che chi si vuole vaccinare ottenga la prima dose, poi invece si dovrà pagare. E la decisione del governo trova anche l'appoggio di Confartigianato. Il nostro giudizio non può essere che positivo, afferma il presidente Graziano Tilatti. Il Friuli Venezia Giulia e l'Italia non si possono più permettere pressioni sulle strutture ospedaliere né lockdown. È necessario tutelare la salute e l'economia che sono inscindibili, come ha dimostrato questa pandemia. Se non c'è salute, conclude Tilatti, non c'è economia e benessere per tutti. Contraria invece al Green Pass per
i lavoratori, la CGIL regionale. Il governo scarica interamente sui lavoratori, sul sindacato e sulle aziende il peso della mancata introduzione dell'obbligo vaccinale, tuona il segretario generale della CGIL Udine, Emiliano Giareghi. La riteniamo una strada sbagliata che comporta costi non sostenibili per i lavoratori non vaccinati e rischiosa anche per le aziende. Il Green Pass obbligatorio per accedere al lavoro, i fondi del PNRR da gestire al meglio e il supporto a commercio ed edilizia. Sono questi i temi che sono stati toccati dal Vice Ministro all'Economia Laura Castelli oggi in Regione. Sono ore decisive per l'estensione del Green Pass a tutti i lavoratori. La conferma arriva anche dal Vice Ministro all'Economia, Laura Castelli, presente oggi in Regione. Io credo che nessuno si possa permettere di mettere a rischio un'ulteriore o una prossima chiusura. Questo Paese non può più chiudere, dobbiamo uscire il più velocemente possibile dalla pandemia e tutti gli strumenti necessari devono essere perseguiti. Castelli in mattinata è stata ospite di Confcommercio a Pordenone assieme al deputato 5 Stelle Luca Sut, dove ha affrontato anche temi legati al sostegno dei negozi di vicinato, alla cedolare secca e a una riforma del catasto da affrontare. Fari puntati anche sul PNRR. E questo è il primo piano di finanza d'impatto, cioè una finanza dedicata al raggiungimento di obiettivi che non sono semplicemente economici, ma sono di sviluppo del Paese su delle direttrici che purtroppo ancora non erano mai state raggiunte. Le merci devono poter viaggiare, le persone si devono poter spostare, bisogna fare economia di scala. Se non si riparte dalle infrastrutture continueremo ad avere un'Italia a troppe velocità. La Vice Ministro nel pomeriggio a Trieste ha affermato anche che è in piedi l'ipotesi di prorogare il superbonus perché, ha detto, è uno strumento che ha funzionato riattivando un certo settore di impresa e per questo gli va data continuità. In Italia calano intanto del 15% i contagi, nella nostra regione aumentano invece dell'1,2%. Restano sotto soglia le occupazioni dei posti letto Covid negli ospedali. La quarta ondata è stata contenuta, commenta il presidente di Fondazione Gimbe Nino Cartabellotta, ma con l'arrivo dell'autunno, la riapertura delle scuole e i 9 milioni di italiani non vaccinati, aggiunge, c'è il rischio di una ripresa della circolazione del virus. Nazionale calano di quasi il 15% i nuovi casi di Covid. In Friuli Venezia Giulia nella settimana dall'8 al 14 settembre si registra invece un leggero incremento dell'1,2% rispetto alla settimana precedente. Peggiora anche l'indicatore sui casi attualmente positivi su 100.000 abitanti. Sono 118 contro i 114 della scorsa settimana. È quanto emerge dall'ultimo report della Fondazione Gimbe. I nuovi contagi registrati tra l'8 e il 14 settembre sono stati 143 in provincia di Trieste, 75 nel Goriziano, 46 nel Pordenonese e 45 in provincia di Udine. Migliora leggermente la situazione negli ospedali della regione, dove restano sotto la soglia di attenzione l'occupazione dei posti letto Covid sia nelle aree mediche al 4%, stabile, sia nelle terapie intensive al 5% contro il 7% della settimana precedente. Quanto alla campagna vaccinale, la Fondazione Gimbe registra in Italia una frenata delle prime dosi, 200.000 in meno rispetto alla settimana precedente, ed un'esitazione persistente alla somministrazione del siero, soprattutto negli over 50. In Friuli Venezia Giulia la popolazione che ha completato il ciclo vaccinale è del 66,3% contro la media italiana del 68%, a cui aggiungere un ulteriore 4,7%, il 6,1% a livello nazionale, solo con la prima dose. Gli ultra cinquantenni che in regione non si sono vaccinati sono il 16,2%, in Italia l'11,1%. I ragazzi tra i 12 e i 19 anni, ai quali non è stata somministrata alcuna dose, sono il 40,6% contro la media italiana del 33,7%. Il progressivo aumento delle coperture vaccinali e l'adesione ai comportamenti individuali, commenta il presidente della Fondazione Gimbe Nino Cartabellotta, hanno permesso di contenere la quarta ondata. Tuttavia, con l'autunno alle porte, la riapertura delle scuole e i 9 milioni di persone non vaccinate, si rischia una ripresa della circolazione del virus. In questo contesto, conclude Cartabellotta, è inaccettabile la presa di posizione di personaggi pubblici sulle cure domiciliari. Sovvertendo la metodologia della ricerca scientifica, alimentano la disinformazione, inducendo le persone a rifiutare vaccini efficaci e sicuri.
Dalle 9 di lunedì 20 settembre le persone con gravi fragilità potranno prenotare la terza dose del vaccino anti-Covid. La platea stimata in regione è di 15.000 persone. La prima categoria chiamata a rafforzare gli anticorpi, come da indicazione del Ministero della Salute, saranno i trapiantati in terapia immunosoppressiva, i trapiantati di cellule staminali ematopoietiche e coloro che sono in attesa di trapianto d'organo, e chi fa terapia a base di cellule T, così come chi ha una patologia oncologica in trattamento o immunodeficienze primitive o secondarie, e ancora chi è in dialisi e ha un'insufficienza renale cronica grave o ha subito un'asportazione della milza, e infine i malati di AIDS. Le prenotazioni potranno essere eseguite attraverso gli sportelli CUP delle aziende sanitarie, nelle farmacie abilitate, con la web app e tramite il call center regionale allo 0434 22 35 22. Il tipo di vaccino che verrà inoculato, Pfizer o Moderna, sarà lo stesso usato per la seconda dose, ma sono possibili anche vaccinazioni con farmaci diversi come stabilito da AIFA. La Regione ricorda che le persone impossibilitate a recarsi nei centri vaccinali per motivi di salute saranno contattate dai distretti sanitari di competenza. E veniamo ai dati di oggi della pandemia, con il decesso di un uomo di 78 anni di Cervignano del Friuli. Restano 9 le persone in terapia intensiva, mentre i pazienti ricoverati in altri reparti sono 48. Sono 111 le positività su 4.839 tamponi molecolari, sono stati rilevati 103 nuovi contagi con una percentuale del 2,13%, 8 rilevati dai 5.707 test rapidi antigenici. Una vasta rete di spaccio di droga presente nella destra tagliamento che riforniva Veneto e Friuli è stata smantellata dalla Polizia di Stato. Smerciati hashish e cocaina per un giro di migliaia di euro a settimana. Il centro dello spaccio della droga all'ingrosso, che riforniva tutto il nord-est, è stato smantellato dagli agenti della questura di Pordenone in collaborazione con i colleghi di Udine, Gorizia e del Veneto in un'operazione che ha coinvolto le due regioni. Numerosi i provvedimenti restrittivi e le perquisizioni nei confronti di 21 indagati attivi nello smercio di hashish e cocaina. L'indagine ha portato all'applicazione di 9 misure cautelari, 2 in carcere, 5 agli arresti domiciliari e 2 obblighi di dimora, che hanno colpito altrettanti cittadini marocchini residenti ed attivi tra Pordenone, Pasiano, Fiumeveneto, Zoppola, San Vito al Tagliamento e Cordenons, indagate in stato di libertà e perquisite anche altre 12 persone. Le indagini erano partite a inizio anno, quando a un 43enne magrebino residente in città e gravato da numerosi precedenti in materia di stupefacenti, dopo un controllo e una perquisizione, erano stati sequestrati oltre 10 kg di hashish e 100 grammi di cocaina. L'uomo era stato poi arrestato e le indagini si sono estese su tutto il Triveneto, permettendo di individuare una vasta e ben articolata rete composta da grossisti, mediatori e pusher al dettaglio, attivi nello smerciare e spacciare la droga tra le province di Pordenone, Udine e Treviso. Dalle indagini è emersa una particolare disponibilità da parte del gruppo criminale di 1 chilo di hashish e 100 grammi di cocaina a settimana. I grossisti pagavano 5.000 euro per 1 chilo di hashish, che a loro volta rivendevano ad intermediari e ai pusher con ricarichi di 500 euro ogni 100 grammi. Nel corso delle perquisizioni, durante le quali è stato arrestato in flagranza un 40enne magrebino, sono stati sequestrati 1 chilo di hashish suddiviso in 10 panetti da 1 etto e oltre 10.000 euro in contanti suddivisi in banconote da 50 e 20 euro. Nei confronti di 18 degli indagati, il questore di Pordenone, Marco Dorisio, ha disposto l'avvio dei procedimenti di revoca dei permessi di soggiorno. È stato trovato senza vita il corpo della 52enne francese dispersa da lunedì scorso tra Forcabassa e Caseracec nel comune di Barcis. La salma è stata individuata questa mattina verso le 9:30 in un luogo molto impervio durante un sorvolo di ricognizione aerea con l'elicottero della Protezione Civile regionale. La donna è scivolata nei pressi di un torrente facendo un volo sulle rocce di diversi metri. Ed è stato ritrovato Massimiliano, il 19enne triestino che da settimane non dava più notizie di sé. Il ragazzo si era allontanato il 31 agosto scorso da casa senza dare spiegazioni. Nelle ultime 24 ore la svolta, il giovane appunto è stato trovato e sta bene. Al momento però non ha voluto ancora parlare con la famiglia. Sappiamo dove si trova e questa è già una bella notizia, ci ha spiegato il padre, aggiungendo che ora si sta valutando il da farsi.
Un cittadino romeno di 65 anni, destinatario di un ordine di carcerazione a seguito di una condanna per reati ambientali emesso dal Tribunale dell'Aquila, è stato arrestato dalla polizia stradale di Gorizia mentre a bordo di un autobus diretto in Slovenia stava cercando di raggiungere il proprio paese d'origine ed è stato portato in carcere a Gorizia. Primo giorno di scuola oggi a Udine per i bambini e gli alunni che frequentano le scuole dell'infanzia, primarie e secondarie di primo grado. Disagi si sono segnalati per gli spostamenti in 2 primarie interessate da lavoro di adeguamento antisismico. Per quanto riguarda il servizio mensa affidato alla CAMST, partirà il 27 settembre. A Udine avvio dell'anno scolastico con disagi per gli alunni di 2 istituti, Pascoli e Zorutti, interessati da lavori di adeguamento antisismico. Il Comune ha provveduto comunque per tempo a trovare per loro nuovi spazi. Ci sono un po' di disagi per quanto riguarda lo spostamento, abbiamo dovuto trovare delle soluzioni, ma questo è importante che dobbiamo fare questi lavori perché mettiamo in sicurezza gli edifici, nel senso che li stiamo rendendo antisismici. Ci sono ancora alcune questioni che sono legate al Comune, ma sono legate all'attività didattica. Le mense inizieranno il 27 di questo mese perché la scuola ha deciso così, di fare i rientri a partire dal 27, quindi da quel giorno ci sarà anche la ristorazione con una nuova ditta, con un nuovo tecnologo, quindi abbiamo voltato pagina rispetto all'esperienza dell'anno scorso che ha creato problemi, soprattutto ai bambini, e quindi adesso c'è una ditta che ha il centro cottura qui a Udine, la CAMST, che fornirà i pasti ai ragazzi. I controlli da parte del Comune saranno più serrati rispetto all'anno scorso? Sì, abbiamo cambiato il tecnologo, quindi c'è una nuova figura, una nuova persona che dovrà fare questi controlli e che dovranno essere rispettosi dell'appalto. L'amministrazione regionale sta dalla parte delle famiglie e supporta i comuni nella vicenda con la società Tundo che ha generato gravi disservizi nel trasporto pubblico scolastico. L'esecutivo sta lavorando con gli enti locali per individuare le modalità per poter comunque garantire il servizio e ridurre i disagi. Lo ha reso noto l'assessore competente annunciando che l'amministrazione, una volta chiarito il quadro complessivo, intende avviare una causa nei confronti della Tundo a ristoro dei danni patiti dal sistema locale per le gravi inadempienze del fornitore. La Regione ha rassicurato anche in merito all'avvio di ogni azione per evitare la situazione che si è presentata nel 2020, definita incresciosa, dando conto anche dell'archiviazione della denuncia resa dalla centrale unica di competenza all'ANAC relativamente ai danni cagionati da Tundo nello scorso anno, rilevando che la scelta di non aver sciolto i contratti durante la pandemia è stata corretta. E c'è stata una manifestazione contro l'obbligo del Green Pass oggi nel centro studi di Udine davanti al liceo scientifico Marinelli. Il gruppo ha raccolto l'invito lanciato attraverso i social in occasione dello sciopero del personale scolastico che è stato indetto da ANIEF e SISA. Stiamo assistendo a un attacco alla Carta Costituzionale italiana che è una cosa vergognosa. Stiamo distruggendo decenni di vita democratica con situazioni anche a livello mondiale veramente preoccupanti. È anticostituzionale, non ci fa lavorare serenamente in autonomia. Tutto qua. Siamo molto delusi di come sono andate le cose, speravamo andasse un po' meglio. Confidiamo in tutta questa gente che ce n'è tanta, che è contro a questo tipo di governo e di vessazioni. Io sono vaccinato, di conseguenza ho anche il Green Pass. Ho scelto di vaccinarmi per tutelare la propria salute in seguito alle informazioni che abbiamo avuto l'anno scorso. Quando è stata fatta la legge per obbligare il vaccino intanto al personale del settore sanitario, mi sono detto però che non mi sembrava una cosa giusta obbligare le persone. Io sono favorevole ai diritti che sono inalienabili e sono individuali. Sono individuali, non sono qualcosa che qualcuno ci può togliere.
Interessa avere un'informazione trasparente, pulita e non di parte. Abbiamo visto ultimamente che ci sono molte strumentalizzazioni sulle manifestazioni di piazza. È un dispiacere che venga distorta un'informazione diversa, con titoli tipo Novax o d'altro tipo. Noi siamo dei docenti, dei genitori, dei liberi simpatizzanti contro il Green Pass. Questo dunque a Udine, ma proteste ci sono state anche a Pordenone, vediamo. Nel primo giorno di scuola non sono mancate le proteste degli insegnanti contro il Green Pass. A Pordenone, davanti all'ufficio territoriale del Ministero dell'Istruzione, una ventina di persone ha manifestato per dire basta al certificato verde. Una delegazione è stata poi accolta da Giorgia Zucchetto, direttore dell'ufficio scolastico di Pordenone, un confronto che ha lasciato le parti sulle loro posizioni. Siamo un bel po' di insegnanti, vaccinati e non vaccinati, c'è anche qualche sanitario diciamo no al Green Pass in questo modo perché? Perché ci sono delle indiscriminazioni. Sappiamo a livello scientifico che anche i vaccinati possono trasmettere il virus e il fatto che non vengano tamponati non garantisce la salute per la comunità. Chiediamo che venga disapplicato il Green Pass nella sua totalitarietà, praticamente che non venga applicata nessuna delle opzioni del Green Pass, perché anche un tampone è un trattamento sanitario, per cui viola la mia libertà di scegliere cosa fare con il mio corpo. Credo che trovarci in questa situazione in cui i diritti costituzionali, che sono la norma che sta al vertice della legislazione italiana, e anche i regolamenti europei, che sono ancora al di sopra, tutelano i diritti delle persone, e avere un governo in cui quotidianamente, ripetutamente questi diritti vengono calpestati sia una cosa che non si può commentare. L'attività di un bar nel centro di Udine è stata sospesa per 30 giorni su disposizione del questore, al culmine di diversi interventi effettuati dalla polizia nell'ultimo periodo per schiamazzi, persone moleste e somministrazione oltre gli orari di apertura con disagio per i residenti. L'ultimo episodio, il più grave, è avvenuto domenica notte, quando una discussione iniziata per futili motivi verso le 5:20 è degenerata in una aggressione nei confronti di una quarta di tre persone, nei confronti di una quarta che, nonostante giacesse a terra, è stata colpita con calci senza che nessuno degli altri presenti chiamasse i soccorsi. Variazione di bilancio per favorire attività economiche e associazioni sportive, ricorso al TAR contro il demanio che non si decide ad abbattere una baracca di via Monte Sei Busi e l'approvazione dei lavori per la sistemazione di piazzetta Marconi. Sono alcune delle decisioni prese oggi dalla Giunta Comunale di Udine. Attenzione alle associazioni e alle attività economiche della città con variazioni significative al bilancio del Comune di Udine. Oggi la Giunta ha gettato le basi e l'ultima parola spetterà al Consiglio Comunale. Abbiamo appostato 361.000 euro a sostegno, come contributo per i canoni di locazione di immobili comunque che riguardano comunali, sia per le associazioni che per le attività produttive, e poi ci siamo ricordati anche comunque di sostenere anche le associazioni sportive inserendo 100.000 euro. Il Comune di Udine si costituirà in giudizio davanti al TAR contro l'Agenzia del Demanio, che non ha ancora provveduto all'abbattimento di una baracca pericolante via Monte Sei Busi. Pericolosa perché il tetto presumibilmente in Eternit e quindi pericoloso per la salute pubblica. Quindi il Comune ha emesso un'ordinanza e ha intimato all'Agenzia del Demanio, che è proprietaria sia del terreno e conseguentemente della baracca, di demolire il manufatto. Ma l'Agenzia del Demanio, il termine è di 30 giorni, l'Agenzia del Demanio ha impugnato questo provvedimento. Oggi è stato presentato anche il regolamento ufficiale per lo smaltimento dei rifiuti solidi urbani ed è stata assunta la decisione di sistemare piazzetta Marconi con un investimento di 800.000 euro. Di cui 550.000 euro per lavori, per rifare completamente una piazza in pietra bogiardata, che ha il requisito di poter avere il riquadro di un antico edificio. Poi ci sarà all'interno
di questa piazza in pietra, un riquadro di pietra bianca. L'inizio dei lavori è previsto per i primi mesi del 2022 con la supervisione della soprintendenza. Il Tribunale di Udine ha condannato 3 cittadini polacchi scoperti trasportare quasi 500 pulcini di una specie protetta. Trasportavano 458 pulcini di una specie protetta di uccelli, 133 dei quali morti di disidratazione. 3 cittadini polacchi sono stati condannati a 6 mesi di reclusione e 4 mesi di arresto ciascuno, pene sospese con la condizionale. La sentenza è stata emessa oggi dal giudice del Tribunale di Udine, Rossella Miele. Il fatto risale al giugno 2018, quando i 3 stranieri, provenienti dalla Polonia, 2 uomini di 48 e di 50 anni e una donna di 24 anni, sono stati fermati a Pontebba. Nel loro mezzo di trasporto, le forze dell'ordine hanno trovato i quasi 500 pulcini di una specie protetta di turdidi, stipati in 20 piccole cassette chiuse da una rete di nylon e suddivise in sezioni con all'interno 5 esemplari ciascuna. I pulcini erano senza cibo e acqua. I 3 sono stati riconosciuti colpevoli di maltrattamento di animali con l'aggravante della morte di parte degli esemplari e di detenzione di fauna selvatica. Maltempo in arrivo sul Friuli Venezia Giulia con piogge e temporali sparsi e la Protezione Civile ha diramato questo pomeriggio un'allerta per le 12 di domani gialla su tutto il territorio regionale per il pericolo di possibili criticità idrogeologiche. Arriverà una saccatura in quota facendo affluire aria molto umida e instabile, previsti rovesci e temporali con piogge in genere abbondanti o localmente molto intense. Sulla costa soffrirà vento da sud moderato. Si stimano perdite dall'80 al 90% nella raccolta di pere nella bassa friulana, questo dopo le gelate della scorsa primavera. Comincia la conta dei danni per le gelate di primavera nel territorio della Bassa Friulana, con le temperature scese in certe zone fino a -8 che non hanno lasciato scampo a tanti alberi da frutta in piena fioritura. C'è chi ha perso quasi tutta la produzione di pere. Si stimano danni dall'80 al 90%. Soprattutto sulle pere, ma anche sulle pesche e la frutta, diciamo, che viene prima delle pere, abbiamo avuto grossi danni perché la gelata è stata sia di grande entità, -5 abbiamo avuto come punta massima, ma soprattutto la durata di questo evento. La notte fra il 7 e l'8 di aprile abbiamo avuto per 10 ore circa la temperatura sotto lo zero. Poi dobbiamo dire che qui noi non abbiamo la possibilità di avere gli impianti antibrina, stiamo vedendo col consorzio di bonifica di trovare una soluzione, però per il momento noi siamo, fra virgolette, senza armi per combattere questo problema. Calo della produzione anche del miele, questo perché? Perché sempre a causa di queste gelate tardive le fioriture delle piante non sono state all'altezza dei soliti anni. Soprattutto quest'anno abbiamo riscontrato un quasi azzeramento della produzione della caccia, in quanto la fioritura è stata pari allo zero. Si chiama B-Ability ed è il nuovo incubatore di idee della famiglia Gesteco. La struttura oggi è stata visitata dalle Eagles di Cividale. La sostenibilità ambientale non è un problema delle grandi aziende, ma è una tematica da affrontare nel quotidiano per ogni singolo cittadino. È questo il messaggio che il gruppo Luci vuole lanciare con B-Ability, l'incubatore di idee della famiglia Gesteco che si occupa di tematiche della salvaguardia dell'ambiente. Un messaggio che il presidente Adriano Luci ha voluto per prima cosa trasmettere alle sue aziende e ai suoi dipendenti, compresi oggi i giocatori della UEB Gesteco Cividale che hanno visitato la struttura. Io credo che qualsiasi singolo cittadino possa portare il suo contributo per una sostenibilità intelligente, logica, che abbia, diciamo, che faccia sì che lo sviluppo sia uno sviluppo possibile. E secondo me ci sono tutte le condizioni per farlo. I primi che ricevono questa sorta di processo di formazione nella sostenibilità sono i giocatori della UEB Gesteco Cividale invitati oggi appunto qui nella sede in questa sede della Gesteco. Sì, perché non vogliamo che loro pensino di essere qualcosa estranea a questo mondo. Anche loro fanno parte di un progetto che è quello di sostenibilità e quindi è giusto che sappiano diciamo, che cosa rappresenta il marchio che hanno sulla maglia, no? Cosa c'è dietro, perché spiegare che non è vuoto, c'è un qualcosa. Oggi i ragazzi al completo sono venuti con lo staff e forse hanno capito, perché ogni tanto bisogna anche, sì, uno dice dove gioca la Gesteco? Ecco, la Gesteco è tutto ciò e credo che questo permette ai giocatori di rendersi conto dove sono finiti,
di rendersi conto che dietro le loro performance sportive c'è anche un progetto di comunicazione sociale, di imprenditoriale importantissimo, di cui loro sono assolutamente con orgoglio portabandiera. L'Aeronautica Militare dona un velivolo al Malignani di Udine, è una MX Ghibli che servirà alla formazione degli studenti. All'Istituto Malignani di Udine fervono i lavori di organizzazione della cerimonia prevista per sabato prossimo per presentare il velivolo AMX Ghibli. Alla cerimonia sarà presente il capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica Militare, generale Alberto Rosso. Il velivolo è arrivato a Udine dalla base di Istrana dopo un grande lavoro di coordinamento dell'operazione svolto anche grazie alla collaborazione con l'associazione Aer Malignani. La cessione è stata fortemente voluta dal generale Rosso a sottolineare l'importanza e la fattibilità della collaborazione tra le forze armate, la scuola e le associazioni di volontariato in ambito aeronautico. L'occasione è il 60° della celebrazione del 60° anniversario delle Frecce Tricolori, che porta qui molte autorità, e lui ha accettato di venire a presentare quello che è stato l'oggetto di una lunga trattativa, soprattutto di tipo burocratico. Loro hanno espresso senz'altro la volontà di concedere alla scuola un aereo moderno, che per noi è fondamentale per cambiare completamente, per adeguare completamente la didattica in campo aeronautico alle tecnologie attuali. Questo è un aereo che è ancora in dotazione nelle basi aeronautiche italiane, all'aeronautica militare naturalmente, ed è un aereo che ha finito il suo ciclo di vita e quindi ci è stato concesso come simulacro. Stadio Friuli sold out lunedì per la sfida tra Udinese e Napoli, ne parliamo tra poco a Sport FVG, spazio anche alla corsa in montagna con gli europei Master in Val Tramontina, parleremo anche di basket con la Gesteco che agguanta la finale del girone nella Supercoppa. Grazie per aver seguito il nostro telegiornale, buon proseguimento di serata, arrivederci.